NEL SILENZIO Vorrei capire perché la sera, tra le sbarre larghe del cancello, un occhio distolto e l'altro attento, tra quei visi e nomi scalfiti nel marmo, e croci e frasi e cristi piangenti, il chiaro di luna filtra azzurro tra le lastre, prosciugate da una giornata al sole. Vorrei capire perché profuma di fresco quell'aria morta, mentre il mio corpo vivo pulsante, invece, no.